Ciao Cri, saluta, tirati Cri Siamo in gita e facciamo la seconda parte Faccio tutto scuocato Faccio salvare Pailla E' troppo bello Noi ovviamente siamo con le maestre perché non possiamo venire da soli Ma voi siete dietro? No, perché siete troppo bello Ma ci sono le femmine che si lamentano No, no, no No, no, no No, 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 no Ora si vede bene finalmente Ora non è più scuocato La bellezza Salutate raga La bellezza che c'è In questa bella gita In questa bella gita Là c'è il farco In questa bella gita che stiamo facendo A due a due In questa bella gita Salute Poi c'è Denisa Una delle nostre compagne E' vero Ah, qua ci sono Le galline Ragazzi La razza rumena E' stata sterminata Attenzione Qua si vedono I passi dei greci Che intervengono Il pavimento Belle pietre Saluta Ciao Ciao a tutti Stiamo andando a Nazareth Bello Essere in Grecia Bello Stai facendo i video Di cosa Di spoon Guardate Per terra Ma secondo me Ci buttiamo Alle sordi Stai facendo i video Per i youtube Qua ragazzi Stiamo salendo Ciao ragazzi Questa salita E' troppo dura Troppo lupa Non è neanche un'ora Che stiamo camminando Ma è stagione Oh Bagno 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 Allora Andate in bagno Bagno